anzi invece della foto un video è meglio però si è apparso il flash e mannaggia e niente mamma ho fatto diarrea bruttissima brutta brutta ancora lo stomacchino scombustolato scombustolato ecco perché li devo tenere separati perché lui ancora con tutto che mi fa ai fermenti lattici mattina e sera certo ora questa scarica che ha fatto sì può essere anche stato in milbe max ora domani stanno in pausa per tre giorni da tutto così vediamo come vanno poi si faranno l'ultimo ciclo di del farmaco per la giardia e speriamo addio passi tutto perché poverino devastato vero amore guardalo come sta steso il cuscino si usa solo come cuscino vedi e gli sto mettendo questa lettiera naturale bellissima che non si attacca al pelo e che lui ha gradito che meraviglia invece blu l'ha fatta buona anche con il milbe max oggi blu lo apprezza qua c'è pacco e qua c'è blu amore oggi io ho dovuto medicare il nasino che molto probabilmente pacco dalla gabbia l'ha graffiato vero amore ed ho graffiato pacco si ho dovuto mettere un poco di pomatina qui sul nasino che vedi c'è un graffietto mi ha graffiato mi ha graffiato pacco e la mia cacchina è stata migliore fortunatamente io mio stomacchino ci va molto meglio e vedi ma io non ho manco gatti miei che sono buoni come blu piccoli quanto hanno sofferto questi gattini lui quando l'ho preso era devastato devastato qua di acari di micosi proprio gli acari credimi ha sofferto per guarire dagli acari i primi i primi lavaggi che gli facevo era con l'affanno di quanto il prurito era fortissimo poverino una meraviglia un amore anche lui dolci affettuosi buoni ora si devono rimettere in sesto perché ovviamente poco che sono stati zotti dalla strada che vuoi chissà quante schifezze hanno mangiato abbandonati come erano loro stessi sotto quelle temperature in mezzo alla spazzatura amore cosa pensi tu te lo godi tutto il cuscino vero te lo godi tutto il cuscinetto lui era più spaventato perché ovviamente quando il luogo cambia i gatti si spaventano e qua c'è la sua pappa poi c'hanno tanti topini all'erba gatta giochini e i sacchettini alla valeriana che stimolano il gioco belli puzzolenti questi puzzano di piede i giochini vari tanti mi sono caduti